Sono qua nella storica bottega di Marco Ferrigno e lui ha un oggetto, un dono particolare ed è un pulcinella Un pulcinella, per il pulcinella Per il pulcinella Il pulcinella mi sembrava giusto incarnarti nella tua veste originale Guardate quanto è bello E quindi ho questo dono magico dal più grande presepiale di tutto il mondo e di tutti i tempi Signore e signori sono onorato di questa bella L'onore è tutto mio esserti amico e poterti regalare questo pulcinella Grazie Che ti porti tanta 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 fortuna La ricambio, ti voglio bene e alle prossime cose belle Un saluto a Leandra Ciao Leandra Ciao